Salve a tutti e bentornati in questo nuovo tutorial ragazzi, in questo nuovo video ti spiego come cambiare la lingua a Starfield ovviamente è un video a scopo illustrativo su come cambiare la lingua al gioco, per altri problemi ti consiglio di entrare nel server Discord quindi per cambiare la lingua nel gioco se avete il file Steam-EMO da qui in poi potete cambiare la lingua ovviamente il gioco non è doppiato, ha solamente i sottotitoli in inglese quindi quando avete aperto il gioco, il gioco non so, era inglese, spagnolo, russo, ma non era in italiano quindi se andate nel documento Steam-EMO e andiamo a trovare Language, eccolo qua da English metti Italian, ok? e ora non ci resta che avviare il gioco per farti capire che il gioco da inglese è passato in italiano come puoi vedere c'è scritto premium comando per iniziare e come puoi vedere c'è scritto continua, nuova, carico, opzioni, galleria foto, squadra, esci, tutto in italiano quindi da inglese l'abbiamo impostato su italiano grazie al file Steam-PASSOEMO se questo video ti è stato utilissimo iscriviti, lascia like e noi ragazzi ci vediamo in un prossimo tutorial, ciao!